Vai alla pagina iniziale di Testo Saveris 2 e registrati. Seleziona il paese. Seleziona la lingua e inserisci un indirizzo e-mail e una password a tua scelta. Accetta i termini e le condizioni particolari e termina la registrazione. Vai alla tua casella di posta elettronica e conferma la registrazione. Tramite il link puoi ora accedere automaticamente alla schermata di login per Testo Cloud. Inserisci il tuo indirizzo e-mail e la password. Adesso puoi accedere immediatamente a Testo Cloud.